Romagna mia, Romagna il fiore Ecco, cosa vuol dire pataca? Qualcuno pensa che dire pataca uno sia sinonimo di coglione. No, è riduttivo. Chi è il pataca per te? Pataca vuol dire... E in spagnolo bobo? Come si può dire in inglese pataca? Pataca. Pataca. Non c'è. Pataca, pataca. Pataca. Bobo. Che cosa vuol dire? Scemo. Scemo. La mamma del pataca è sempre in cinza. Ma di solito quando è buono dicono che è un po' patacca. Però non è così la storia, dai. Nel film di Fellini, Ciccio Ingrassia, lo zio matto che sale sull'albero e urla... A voi una donna! Salire su un albero e urlare a squarciagola a voi una donna è una pataccata. C'è il plurale di patacchi? No. Un patacca, due patacca. Due patacca. Tre patacca. Patacca uno un po' imbranato. Poi c'è anche la versione in femminile, però adesso noi non stiamo a entrare nei dettagli. Però poi devo dire un'altra cosa. Un'altra cosa. Un'altra cosa. Un'altra cosa. Non si può dire. Il vero patacca è un coglione che si sente uno sborone. E dove siamo? Dacate ce ne sono molte. San Vittorio è in Romagna, provincia di Forlicesè, Italia. San Vittorio è famoso perché è la fossa dei patacca. C'è proprio un allevamento qui intenso. Ma tu che cosa hai preso dalla Romagna? Ho preso solo i chili, purtroppo. Perché a vederti così? E anche la camicia, perché la camicia è la camicia del patacca. Siamo grandi patacca, dai. Comunque... È la nostra fortuna. È la nostra fortuna. È quella che ci salva. Anche il patacca si dà con la spazzola di ferro nei blue jeans per farsi il segno. Ma siccome è patacca ci dà forte, si fa venire il buco, passa dall'altra parte. Perché se hai a casa, che ne so, due braccialetti non metterne quattro? Perché due ce l'hanno tutti, ma quattro ce l'hanno solo patacca romagnone. Quando ero un pelino più giovane ero sposato di patacate che si tirava dritto tutta la notte e la mattina arrivava il cliente e aveva la camicia ancora zuppa della sera prima. E o non ci arriva o trapascia. Nel mezzo non ci arriva mai. C'è una parola in senegalese che dici patacca? Sì, ce ne sono delle parole che dici patacca. Patacca vuol dire doff, vuol dire... Doff. Doff vuol dire un pezzo un po' matto, scemo. Coglione. Prova, vai! Romagnoli doff. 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 Pasadola. Grazie a tutti